Troppo forte la Fortitudo per un Roseto volitivo, ma nulla più. Il quindetto di Gianni anche in semifinale, così come nei quarti, in 2 gare ha chiuso la pratica ed è volato in finale. Adesso i biancazzurri attendono alla finestra per conoscere chi tra Martina Franca e Reggio Calabria sarà l'altra finalista. Infatti nell'altra semifinale il parziale è di 1-1. I pugliesi avevano vinto gara 1 e i calabresi ieri sera vincendo il match di 3 punti sono alla bella. Oro colato per la Fortitudo che al contrario del prossimo avversario avrà 2 gare in meno nelle gambe. I biancazzurri potranno preparare la finale nel migliore dei modi senza accelerare i tempi. Qualche giorno di riposo in più non fa male, soprattutto in questo finale di stagione dove le energie per forza di cose sono limitate rispetto a qualche mese fa. La stanchezza comincia a farsi sentire e Roseto ne ha avuta dimostrazione ieri crollando nell'ultimo quarto. La Fortitudo ha vinto 79-56 confermando che la panchina lunga e tecnicamente valida consente di poter far girare i giocatori e il risultato non cambia. Le due formazioni di inizio match si temono parecchio con i locali che cercano di essere aggressivi per cercare di ribaltare il risultato negativo, meno 39 punti, maturato nel match d'andata. All'intervallo lungo le due squadre sono arrivate molto attaccate, 33-30. Anche il terzo quarto è stato caratterizzato dai tanti errori con i biancazzurri che hanno cercato comunque di tenere in pugno la gara e non lasciarsela sfuggire di mano. Proprio nell'ultimo quarto i ragazzi di Gianni allungano subito di 14 punti, 53-39. Negli occhi degli atleti biancazzurri c'è la voglia di chiudere la pratica a Roseto e riposarsi per qualche giorno senza ricorrere alla bella di domenica prossima al Palamoncada. La difesa abruzzese si allarga sempre più, Di Viccaro e Giovanatto vedono sempre il cesto e i biancazzurri volano. Roseto butta le armi, si arrende dopo 4 minuti dell'ultimo quarto, non ha nemmeno la forza di reagire. Quella della squadra rosetana e c'è infrazione di passi, questa volta ravvisato ai danni di Birindelli.